Cari amici di Verde Nord-Est, ben ritrovati per questa puntata numero 1059. Oggi cercheremo di capire, di fare un bilancio di come è andata per il settore primario nell'anno che si è appena concluso. Naturalmente chi meglio delle associazioni di categoria può avere il termometro della situazione. Noi oggi siamo a Mestre, nella sede regionale della CIA, della Confederazione Italiana Agricoltori, dove incontriamo con piacere il suo presidente. Diamo il benvenuto a Flavio Furlani. Buongiorno Presidente, è un piacere essere qui, insomma siamo venuti a trovarla per parlare appunto di questa situazione, di come è andato il 2015 per l'agricoltura. In particolare lei è un imprenditore agricolo del settore del latte e quindi proprio dal latte forse vorrei cominciare. Il 2015 è stato l'anno di conclusione, di termine del regime di quote latte, però insomma il prezzo di questo latte in realtà non è affatto decollato, Presidente. Beh, sarebbe assurdo aver ipotizzato che a seguito di una liberalizzazione produttiva aumentasse anche il prezzo. E secondo il mio punto di vista si sta esagerando nell'interpretazione opposta, quella di tenere compresso il prezzo per tenere compressa anche la produzione europea. La fine delle quote latte avviene anche in un momento difficile perché tutta la produzione mondiale sta subendo una forte compressione dal punto di vista economico. Quindi la partenza avviene in una situazione difficile. Dopo si deve dire che le aspettative che tutto il settore aveva in una liberalizzazione, e specialmente per quello che riguarda i paesi del nord Europa, dove si aspettava appunto il 1° aprile 2015 come il giorno della liberalizzazione, della libertà, del decollo, tante aspettative, questo è stato un po' vanificato perché l'andamento e il valore economico del prodotto è sicuramente al di sotto non solo delle aspettative, ma anche della sopportabilità delle aziende. Quindi la grossa difficoltà che abbiamo noi in Italia, dove il prezzo storicamente è più alto perché i costi sono, seppur di poco, ma sicuramente più alti del resto d'Europa, fa sì che ci troviamo in una concorrenza difficile da sopportare e che noi possiamo sopportare solamente se puntiamo sul DOP e sulle trasformazioni sia dalle DOP e i prodotti di nicchia. Quindi quello che noi dobbiamo capire è che cambiano tutto le capacità del nostro prodotto latte di entrare in mercato. Non più latte da consumarsi direttamente, ma cercare di andare sempre più verso la trasformazione sia di prodotti dei formaggi, ma anche dei prodotti freschi, freschissimi, dagli yogurt allo stracchino, al mozzarella, eccetera. Presidente, c'è qualche settore che ha fatto bene invece nel 2015? I suoi dati cosa le dicono? Ma il settore che ha fatto bene sicuramente, ed è una costante fortunatamente, è la viticoltura, dove il vino sta andando sempre molto bene, trainato dal Prosecco e dall'Amarone, e si hanno ancora maggiori aspettative se riusciamo a partire con la DOP sul Pinot Grigio. Esatto, ci spieghi un attimo che tipo di operazione potrebbe essere questa dal suo punto di vista? Beh, è quella di certificare un prodotto perché il consumatore possa essere sicuro e quindi andare al consumo dello stesso con grande serenità e conoscendo tutti gli aspetti produttivi dello stesso, senza pensare che ci siano dei travasi o delle sofisticazioni, diremo, che possono inquinarlo, e quindi si tratta di blindare un prodotto di per sé già apprezzato, ma che noi vogliamo garantire in modo maggiore. Presidente, sono usciti nuovi bandi del PSR, del Piano di Sviluppo Rurale, sappiamo che è uno strumento ovviamente importante per gli imprenditori agricoli. Lei ci ha già dato un'occhiata, che cosa pensa? Beh, penso intanto che finalmente siamo partiti, è stato un parto difficile, mi sembra, estremamente difficile.
È un po' di sotto delle aspettative perché sicuramente i 30 milioni di euro sugli investimenti a fronte di un impegno per 430 milioni, tenendo presente che siamo nel 2016 e quindi siamo quasi alla metà del periodo, sicuramente non è una gran cifra. Ma diciamo che finalmente siamo partiti, quindi speriamo che dopo tutto vada bene come la programmazione precedente. Non c'è futuro, Presidente, per l'agricoltura se non ci sono i giovani e ahimè l'agricoltura continua ad essere un settore piuttosto vecchio. Questi giovani, per attrarre questi giovani, che cosa dobbiamo fare? Di che cosa c'è bisogno? Ma per attrarre i giovani c'è bisogno di una piccola cosa solo, perché ho l'impressione che quei pochi giovani che entrano, e sono circa 1 migliaio all'anno, su un numero di aziende che sono oltre le 100.000 in Regione Veneto, l'importante è che ci sia, oltre alla grande passione e quindi il grande impegno degli stessi, che però riescano a ottenere anche le risposte economiche, perché l'agricoltura, se è vista partendo da un giovane, non può essere un hobby, ma deve essere anche una risorsa. Assolutamente sì, quindi insomma la remuneratività ovviamente non si può prescindere da questo. Grazie a Flavio Furlani, Presidente Volevo dire del... un'altra cosa sulla PAC, Va perché bene, velocissimo. no, il problema della PAC è che in questo periodo, negli altri anni era pagato tutto l'acconto e quasi tutto il saldo, mentre per quest'anno diremo è stato pagato solo un terzo delle aziende solo per la quota che riguarda l'acconto. Per cui diremo in Veneto in questo momento alle aziende mancano 200 milioni di euro e che non è una cifra Passa. di poco conto. Bene, grazie a Flavio Furlani, Presidente regionale della CIA, della Confederazione Italiana Agricoltori. Amici, adesso segnatevi in agenda l'appuntamento che vi segnaliamo in fiera a Udine, ma restate con noi perché resteremo sempre qui a Mestre a parlare di agricoltura.